italiano non parlo italiano ok basta ciao e ciao forza salernitana italiano non parlo italiano ok basta ciao e ciao forza salernitana italiano non parlo italiano ok basta ciao e ciao Ciao! Porta Salernitana! Italiano... non parlo italiano. Non ti preoccupare. Ciao! Ciao! Porta Salernitana! Brava! Ha detto la cosa giusta! Ciao! Italiano... non parlo italiano. Non ti preoccupare. Ciao! Porta Salernitana! Ciao!